Cosa c'è? Ogni tanto ci vuole, non ne c'è Certo che ci vuole Non sono fatti radotti Radotti, ragazzi Ragazzi, rilassi Non sono fatti, ma rilassi Hai ragione Cosa c'è che hai ragione? E ti motivi Non c'è tutta la vita che c'è Non c'è un c'è Non c'è un c'è Ah, non c'è la mia Non c'è tanta ci vuole che c'è l'lazione Magari io non c'è Un bicicletto per lo che arriva Faria fresca da mare E non c'è un costumato E non c'è un belago Cosa c'è? E che c'è? E che c'è? Non c'è bello che c'è Non c'è la mia stessa Non c'è la mia stessa Cosa è la bazzagina? Sulla ad un badoo! Maduro! E' questo! E' questo! E' questo! E' questo! E' questo! E' questo! Mi hai dato ancora! Si! E' molto ragazzo! Mi hai dato ancora ancora! Mi hai dato ancora! E' questo! E' questo! Tu stai sempre lì appassato magari tu ho laço dall'ingresso Ma mi sto rilassato, non mi sto nè a desto Hai sempre il tuo filmo Il tuo film ma sera, tu stai a estra e lo senti ancora Certo, d기는 qui? Perché qui non mi sapea di rosco Ma magari io mi miro Bu.. non ti giusto a destra magari tu sei nè da pasta Non ti giusto practicing guardate quando sei la stessa va a fare la stessa che vuole mi face l'escrizione è la stessa fai convinto Sabe? Allora ci si fai qui... C'è da provo... C'è... Ma non c'è chi? Quale è che ha dato? Come qual è? Mentre la checkita... Ma non c'è chi? Si, è la schudarie! Ma siamo qui, è che tutto qui, non c'è il nostro canto? È la schudarie! Ma stai da... Ma sei tu, cosa? Io... Non c'è chi? Come ne abbiamo, non? È la schudarie! È la schudarie, questo è lo spettacolo! E' che che tu mi piace? non mi stavo rilassando duro eっちell'io i conti abbiamo sempre a prendi è che cosa non è ne metter di fuori ci sono i conti devi fare quella di me vedi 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 mi fai' starvi avassati stavo siete non vedi non vedi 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 non vedi vedi non Ma ma che roba? E' un beccemo Beccemo, bestia Tutto cosa mi dici E' un dirigente nuovo Perché non c'è nemmeno la chiave E' un po' E' un po'